estratte dalla raccolta Io fui mortale di Bruno Mancini. Ascoltiamo Non sono io il suo dannato problema di Bruno Mancini. Non sono io il suo dannato problema, il latte in caglio, vino in aceto, la grande sinfonia nei titoli di coda, l'assenso, la riverenza della sera. Romantica, frantumata, aggiungo la stropiccio, quasi un appiglio al non saperla fragile. Al volto del leone è stato rotto il muso, ancora il brivido, sfuggito al gancio che straccia il tenero sul tenero. Ah, se io fossi stato discepolo di me, mi scorta tacito, lui scudo nella malinconia che mi suicida. Non c'è una notte simile ad un'altra, in cielo e in terra i firmamenti implodono. E allora, se non mi accorsi d'esser morto ieri, che importa che io mi senta vivo ora? Prosieguo di parentesi, attingano sfumate divergenze. Thank you.
anni che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un eccesso, un rombo d'amazzone già mai delusa. Non basta un sortilegio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'altro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sonno. Stamani ti ho sognato. Le coccole nel mare, profondo, che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano. Questo è un brano napoletano, una canzone bellissima della tua moglie, si chiama Resta con me. Thank you.
eppure tu mi chiederai di illuderti. Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli, sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un dì rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai, Caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale 900. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto dipinta ieri per le tue nuove notti di baldoria. Ingresso a inviti. Oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dov'è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è udito. Invece, la presenza napoletano, il caffè, macroscopiche assoluzioni. Macroscopiche assoluzioni per chiodi infissi nella mia coscienza, padre, con venna estirpo ad una tra scricchiolanti cantilene e strascico avvolti in folti fogli fitti di poesie, madre, nel nostro tempo di inutili menzogne. Né si atrucia in questi occhi non più asprigni lo sguardo austero dei tuoi decreti, padre. Nel vano affisso sul muro di gomma, impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi illudo in voglie e volti in veglie. Madre, fra dolci inganni che non sono tradimenti. Ci sia indulgenza se non perdono per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano
che raccoglie le mie lacrime. Io fui mortale. Vuota, quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto sono un curvo pastore di luci. Sono quel tronco cavo che vidi un mattino in sofferenza d'arsura, nero di insetti. Ma in lui bucava, estrema reliquia, la povertà silente del vento. Di Bruno Mancini e sento bestemmiare il cielo. E sento bestemmiare il cielo, e sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo, in vicinanza di morte di Cristo, ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba, ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Thank you.
rimanere.